Ciao a tutti cari amici, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, con il video di oggi andiamo a vedere i movimenti energetici per il lavoro per il mese di marzo. Abbiamo tre scelte. La prima scelta è una candela fucsia e ci sono i segni zodiacali. La seconda scelta è questa candela diciamo blu con i fiori, e la terza candela è diciamo arancione con dei mandala, dei disegni un po' orientali. Bene, qua sotto ci sono i segni zodiacali, quindi potete scegliere o con la candela oppure con i segni zodiacali. Allora, per la prima scelta abbiamo Ariete, Pesci, Toro e Leone. Per la seconda scelta abbiamo Scorpione, Capricorno, Cancro e Sagittario. E per la terza scelta abbiamo Acquario, Gemelli, Bilancia e Vergine. Ci vediamo nella vostra lettura. Benvenute alle persone della prima scelta. Vi ricordo che le letture sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse proprio nulla o se per caso voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente, segno lunare oppure Venere. Ho pubblicato una guida che trovate sotto nella descrizione del video che spiega proprio come unire gli oroscopi. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi e i link alle previsioni sui single di marzo, sull'economia e finanza di marzo, insomma ci sono vari link che potrebbero interessarvi. Allora, andiamo a vedere. Ok. Wow, cominciamo con un cavaliere di coppe, ragazzi. Abbiamo cavaliere di bastoni. Queste sono troppe, mi sono scivolate. Questo mazzo è gigante per me, cioè non riesco proprio a tenerlo in mano. 9 di pentacoli e 5 di bastoni, ragazzi. Allora, devo dire che promette bene, soprattutto perché partiamo con questi due cavalieri, ragazzi. È come se ci fosse un'offerta all'inizio del mese, all'inizio di marzo. Potrebbe essere una proposta lavorativa, potrebbe essere, adesso dico un po' le energie in generale, poi andiamo a vedere caso per caso dipendenti, autonomi e via dicendo. Allora, appunto, qui c'è come un'offerta, una proposta. E vedendo anche questo cavaliere di bastoni mi viene da dire che potrebbe essere un'offerta che poi prende un certo tipo di concretezza, un certo tipo di movimento, e per molte persone, ragazzi, soprattutto se siete disoccupati, potrebbe arrivare un lavoro dipendente. Però andiamo a vedere il cavaliere di coppe. Abbiamo un cavaliere di spade, wow, quindi l'offerta devo dire che potrebbe essere ben determinata, ben, come vi posso dire, fatta con intenzione, fatta con una certa determinazione. È come se l'offerta potesse essere molto ben formata, diciamo, a livello di ideologia, ma a livello concreto con questo 7 di pentacoli potrebbe esserci la necessità di dover attendere qualche tipo di risultato prima di avanzare in questo senso. Andiamo a vedere il cavaliere di bastoni. Sei di bastoni. È appeso. Che interessante. Avete due carte di lentezza qui e due carte veloci qui. Allora, come vi dicevo con questo cavaliere di bastoni c'è un movimento in avanti. Tenete presente che possono essere due figure intorno a voi.
Qui ho come la sensazione che qualcuno sia in attesa di una sorta di incarico, mi vien da dire. È come se ci fosse l'attesa, probabilmente per questa proposta. Per esempio se, foste lavoratori scusate, dipendenti, ehm, sì, potrebbe essere una promozione o una cosa di questo genere, che vi arriva insomma, dove le idee son ben chiare, ma per qualche motivo, c'è da aspettare un certo tipo di movimento. Andiamo a vedere il 9 di pentacoli. 5 di coppe e asso di spade. È come se qualcuno vi promettesse qualche cosa, ma alla fine non è esattamente quello che volete voi. Guardate, mondo, 9 di pentacoli. Guardate ragazzi, la proposta per qualcuno, soprattutto se siete autonomi, la proposta potrebbe essere una collaborazione o un contratto con, mi viene da dire, un ente importante, che però in qualche modo vi fa sentire vincolati. Andiamo a vedere il 5 di bastoni. Imperatore, 9 di bastoni e 6 di pentacoli. Ok. Allora, devo dire che comunque le carte finali sono molto belle. Si arriva comunque ad una certa stabilità. È vero, c'è un 5 di bastoni, ma sento che questa sorta di, diciamo, disaccordo piuttosto che di competizione che c'è appunto in questo ambiente lavorativo per questo discorso, per questa proposta, è comunque al fine di trovare una maggiore stabilità. Vi dico, ehm, in questo caso, vedendo che poi qui abbiamo sia l'imperatore che il 6 di pentacoli, vale la pena lottare, ok ragazzi, per raggiungere il vostro appagamento. Allora, se siete senza lavoro, vi dico, potrebbe arrivare un lavoro, l'offerta di un lavoro, per qualcuno potrebbe essere nel campo agricolo, per qualcuno nel campo della ristorazione, per qualcuno nel campo dei bambini, però in qualche modo c'è, è come se ci fosse qualche situazione che non siete, cioè che siete obbligati ad accettare all'interno di questo lavoro e questo vi fa sentire, vi dico, un po', diciamo anche costretti, nel senso che sento che molte persone vorrebbero essere più indipendenti, magari avere meno regole da seguire, però comunque vedo sia l'offerta che il lavoro dipendente, ragazzi, quindi a marzo, i settori ve li ho detti, più o meno, vediamo se riesco a dirvi altro. Allora, il settore degli animali, fortemente quello dei cavalli. Avete tanti, questo è anche un cavaliere. Quello quindi potrebbe essere veramente un settore forte. Animali o mezzi di trasporto, bambini, come vi ho detto prima, guidare anche un qualche tipo di, come dire, corso di aggiornamento, nel senso che voi potreste essere gli organizzatori di qualche corso. Magari è per quello che è quel progetto, questa offerta. Comunque, ragazzi, qui abbiamo anche il mondo, il 9 di pentacoli e il 4 di pentacoli. Secondo me qui arriva qualche cosa che perlomeno a livello monetario vi dà l'indipendenza, ok? Poi abbiamo anche l'imperatore, quindi promette bene, quando c'è l'imperatore di solito i contratti sono per il lungo periodo. E anche un bellissimo 6 di pentacoli, come se alla fine sì, il gioco valesse la candela, perché il 6 di pentacoli è una di quelle carte che ci dice che lo scambio tra il lavoro e la moneta è equo. Fatemi sapere poi nei commenti e tenete sempre presente, ma lo spiego nella guida, che se siete dell'ultima decade, per esempio, questa lettura la potreste sentire più verso fine marzo, ok? Andiamo a vedere un oracolo per concludere.
Ah, scusate, non ho detto tutte le altre fasce. E allora, nel caso fosse, vabbè, questa qui ormai è venuta fuori, la metto qui. Nel caso foste lavoratori autonomi, ragazzi, devo dire che qui potrebbe arrivare effettivamente un collaboratore o un gruppo con cui collaborare, che insomma potrebbe dare lustro al vostro curriculum, però è come se doveste scendere un pochettino a compromessi per stabilire un programma di lavoro che possa essere stabile nel lungo periodo e altrettanto remunerativo. Però anche qui per voi, come dicevo prima, vale la pena lottare per quello in cui credete. Se foste lavoratori dipendenti, come vi ho già accennato, potrebbe arrivare come la promessa di un aumento di ruolo, la promessa di un cambio di ruolo, mi viene da dire. Ehm, Però vi dico, magari a livello economico, scusate, magari a livello economico sarà favorevole, però secondo me qui c'è o da spostarsi fisicamente o da, diciamo, cambiare le priorità per riuscire a stare in questo nuovo ruolo, ma non è negativo, comunque. Ok, andiamo a vedere questa carta. Qui abbiamo la carta numero 3. Wow, Asteria si chiama. E questa figura ha come una sfera di cristallo nelle sue mani e una sorta di aureola, no? Come se fosse illuminata nei chakra alti, come se i chakra alti fossero molto attivi. E qua vi dice che la chiarezza che sto cercando si rivelerà a me o si sta rivelando a me. Tenete presente che questi sono sempre dei mantra da recitare proprio anche, no? Quando si emana una vibrazione con la voce, automaticamente si crea, cioè ogni parola crea una vibrazione e ha un suo potere energetico. Mm? Bene, amici della prima scelta, spero che la lettura vi sia stata utile, fatemelo comunque sapere con un like, un commento, se avete piacere di sostenere il canale potete iscrivervi o condividere il video e se volete iniziare un percorso di crescita con me potete scrivermi un'email oppure abbonarvi al canale. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! Benvenute alle persone della seconda scelta. Anche per voi andiamo a vedere le energie per il mese di marzo sul lavoro. Probabilmente non risuonerà tutto perché sono energie collettive, se non risuonasse nulla, se voleste completare il messaggio, potete ascoltare ascendente, segno lunare oppure Venere. Ho pubblicato anche una guida che vi spiega come unire questi oroscopi e trovate il link in descrizione. E sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi e altri link utili. Bene. Andiamo a vedere quali sono le energie per il mese di marzo. Uh, 2 di coppe, asso di spade, 9 di spade e mondo. Wow! Ragazzi, 2 di coppe. Qui si parte da un accordo, da un compromesso, da un incontro probabilmente che farete con qualcuno e che vi darà certe idee per raggiungere un qualche tipo di compimento e di risultato con il mondo. Andiamo a vedere di che cosa si tratta. Andiamo a vedere col 2 di coppe. Abbiamo l'eremita e la torre. Mamma mia. Voglio un'altra carta per la torre.
Due di pentacoli. E qui probabilmente c'è come un, come vi posso dire? Un crollo delle proprie convinzioni inerente al lavorare da soli o al lavorare con qualcuno. Può anche essere, ragazzi, che qualcuno abbia un accordo in essere con un'azienda, con una persona, però poi all'atto pratico siate voi a dovervi occupare di tutto. Andiamo a vedere l'asso di spade, asso di bastoni e regina di spade. Potrebbe essere, ragazzi, qua un accordo nuovo e voi vi sentite da soli a gestire quello che avete già in piedi più questo accordo nuovo. Può anche essere questa cosa qua. E la torre arriva per dirvi o uno o l'altro. E qui con l'asso di spade e l'asso di bastoni è come se si prendesse una decisione. Avete anche la regina di spade, quindi sento che diciamo la parte centrale di marzo potrebbe essere focalizzata sul come mi muovo, dove mi muovo, quanti soldi ho da investire, cosa è a favore e cosa è a sfavore di questa situazione. Sta di fatto che con l'asso di spade entra un nuovo ordine mentale e l'asso di bastoni mi dice che molti, diciamo, faranno un'azione con una forte intenzione di arrivare ad un certo obiettivo. Andiamo a vedere il 9 di spade. 2 di bastoni e 7 di pentacoli. Allora, il 9 di spade di solito c'è quando ci sono tanti pensieri, c'è tanta preoccupazione inerente, probabilmente a questo nuovo inizio. Probabilmente io la regina di spade la sento molto come un'energia rigida, intransigente, soprattutto se si tratta di lavoro, è la tipica donna manager, quindi ho come la sensazione che in un certo senso dobbiate, tra virgolette, irrigidirvi per essere sicuri di arrivare al tipo di risultato che volete. Con il 2 di bastoni sento che molte persone si chiedono: ma avrò fatto abbastanza? Sarà giusto come ho fatto?" Cose di questo genere. Però il 7 di pentacoli mi dice che è questione di tempo prima di vedere i risultati. Però andiamo a vedere perché adesso abbiamo il mondo come carta finale. 5 di spade e 5 di bastoni. Voglio un'altra carta per il 5 di spade. Un altro 5 di pentacoli. Allora, ragazzi, vi faccio i vari esempi dipendenti, autonomi, disoccupati. Se foste disoccupati, devo dire che potrebbe arrivare una, un'offerta o comunque, come vi dicevo prima, un incontro. In questo caso, se proprio non avete nessuno, se avete qualche lavoretto così, allora sì che può essere il vale la pena lasciare quello, il lavoretto che magari ho da tantissimo tempo per iniziare questo nuovo tipo di accordo. Magari è un lavoro da ambulante. Sento che a molti potrebbe risuonare così. E quindi si fa un po' questo tipo di valutazione verso la metà di marzo, ma come l'idea che le carte vi dicano prendetela con calma, non vi preoccupate troppo, semplicemente aspettate a vedere come si muovono le cose. Vi dico, la sensazione che ho con questo gruppo finale di carte, perché sì è vero che c'è il mondo, ma il mondo è anche una carta di conclusione, siccome qua ho 3-5, ragazzi, sento che potrebbe essere giunto il momento di dare un taglio, di mettere la parola fine a certe discussioni, a certe pettegolezzi, continuano a dirmi pettegolezzi, comunque a certe
certe, come vi posso dire, discordie, che non so se sono con la persona di riferimento, quindi quella che vi potrebbe appunto, che potreste incontrare, che potrebbe proporvi questo accordo, perché ho come la sensazione che sì, l'accordo ci sia, ma è un po' a parole. In realtà poi le cose siano un po' così, un po' sulle vostre spalle, diciamo così. Se foste occupati, se foste occupati, ragazzi, vi dico che per qualcuno potrebbe trattarsi anche di una relazione, di un incontro, insomma, di un certo tipo, magari romantico, nel posto di lavoro. Ovviamente non risuonerà per tutti questo, però c'è sempre questo eremita che mi pesa, è come se qualcuno sentisse il peso della solitudine o nell'affrontare il lavoro o nell'affrontare certe dinamiche. Sta di fatto che comunque se fosse il settore romantico, a metà marzo le cose potrebbero evolvere, ragazzi. Se invece fosse semplicemente l'accordo che vi vogliono offrire, vi dico che è prima necessario mettere in ordine le idee, mm? Perché è un po' come se con questo asso di spade dovesse, e anche la regina di spade dovesse fare come un ordine delle priorità e capire dove agire, cosa fare invece cosa no. Tenete presente che l'asso di spade parla di idee e di comunicazione, di parlare. Quindi è un po' come dire mettete le cose in chiaro. Mentre qui vi dico che verso la fine del mese c'è una tendenza, diciamo, al sovrappensiero, perché con questo 9 di spade ci si preoccupa di cose che in realtà non ci sono, e tenete presente che è scientificamente provato che il 91,4% delle cose di cui noi ci preoccupiamo non succedono mai. Quindi ditevi questa percentuale quando vi sentite un po' troppo presi nella testa. E comunque vi dico, qui è come un porre fine a uno stato, mi viene da dire di sofferenza, ragazzi, perché qui abbiamo il 5 di pentacoli, il 5 di spade e il 5 di bastoni. Quindi è come se ci fossero proprio delle frizioni a cui dover porre la parola fine, e un po' lo vedo qui, il mettere le cose in chiaro. Vi dico, se siete dipendenti potrebbero essere pettegolezzi su di voi, potrebbero essere semplicemente, mi viene da dire persone invidiose. Ho come l'idea che ci sia un gruppo di gente lì intorno che potrebbe, diciamo, stuzzicarvi, ecco, potrebbe un po'. Quindi, qui è un po' come appunto mettete le cose in chiaro. Sì, quando c'è, perché c'è la torre e il 2 di pentacoli, si tratta di rompere qualche ciclo karmico, qualche alto e basso, probabilmente in questo accordo, in questa situazione che avete. Se siete autonomi, ragazzi, vi dico, allora ci sono delle nuove idee che bollono in pentola. Potrebbero anche essere proprio dei nuovi incarichi, dei nuovi collaboratori, però qui, ripeto, si tratta di mettere le cose in chiaro. Quando c'è la regina di spade potrebbe anche essere utile metterle per scritto, perché sono le regole che si devono seguire per ottenere il mondo, per ottenere il risultato. Allora vi dico, questo gruppo di carte qui mi dice che di non farvi prendere troppo dai pensieri, dalle preoccupazioni anche voi, nel senso, sento che è come se faceste tanto il confronto tra quello che è stato e quello che è. Semplicemente il 7 di Pentacoli vi dice di portare pazienza, perché comunque verso la fine del mese c'è comunque un compimento, ragazzi, perché il mondo è una carta comunque bella, no? Di completamento. Però è vero che qui bisogna pulire un pochettino da queste energie un po' troppo peperine. Va bene, andiamo a vedere un oracolo per vedere
di chiudere la lettura. Questi qui sono i mantra quotidiani per l'amor proprio, per l'autostima. Allora, andiamo a vedere che carta vi danno. Meditazione. Wow, questa fatina ha una mano sul cuore e l'altra sul secondo chakra. È un po' come se dicesse fermo la mia mente e abbraccio il divino. Carta numero 25. E poi abbiamo carta numero 7 che vi dice pulisco me stesso dalle cose che non mi servono più fondamentalmente. E mi ricorda un po' la carta della stella. Questa è una carta numero 7, la carta della stella è la numero 17. Bene, cari amici della seconda scelta, spero che la lettura vi sia stata utile. Fatemelo comunque sapere con un commento, con un like. Se avete piacere potete iscrivervi e condividere. Se volete iniziare un percorso di crescita con me, potete scrivermi un'email oppure abbonarvi al canale. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! Benvenuti anche agli amici della terza scelta. Anche per voi andiamo a vedere i movimenti energetici sul lavoro per il mese di marzo. Probabilmente non risuonerà tutto, ragazzi, quindi se non risuonasse proprio nulla potete ascoltare l'ascendente, segno lunare oppure Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche la mia mail nel caso vogliate contattarmi. Trovate il link alle previsioni del 2024 e il link alle tarot pratiche del 2024. Beh, ok, la prima carta è volata lontanissimo ed è un 9 di pentacoli, dopo lo raccolgo. Abbiamo una regina di coppe, una regina di bastoni e un cavaliere di spade. Wow, raccolgo un attimo l'altra carta. Bene ragazzi, allora devo dire che ci sono tante figure qui. Ho come la sensazione, qualsiasi sia la vostra situazione, sia che siate disoccupati, autonomi, ho come l'idea che abbiate bisogno di un po' di spinta, di un po' di incoraggiamento in questo mese. Non che le cose vadano male, però andiamo a vedere carta per carta. Andiamo a vedere col 9 di pentacoli. Adesso vi dico un po' l'energia in generale. Ops, questa qui era girata al dritto. E poi dopo vi faccio i vari esempi, disoccupati, occupati e via dicendo. Allora abbiamo un 7, un 7 di coppe, la carta della luna. Che interessante. È come se aveste un'idea, mi viene da dire di voi stessi, nel mondo del lavoro che è un po' sfarsata, è un po' distorta. Potrebbe essere in bene o potrebbe essere in male, cioè nel senso magari qualcuno si sente troppo più bravo di quello che è, però vi dirò, con il 9 di pentacoli al contrario è più facile che sia che non vi sentite all'altezza di certe cose. Andiamo a vedere la regina di coppe. Morte. E re di spade. Wow, qui si tratta di, ragazzi, re e cavallo di spade, di andare con determinazione. Ho come la sensazione che ci sia da nutrire un pochettino di più la parte, diciamo, maschile di voi o della situazione, cioè nel senso, quando c'è il re di spade si parla di ordine, di regole, di rigidità, di piani, di tabelle, di organizzazione, e invece nella parte centrale di marzo sento che qualcuno si lascerà un pochettino troppo prendere dalle emozioni. Devo dire che con la carta della luna ci potrebbe anche essere come una sottile nostalgia di qualche momento nel passato. Andiamo a vedere la regina di bastoni, 8 di coppe,
e 2 di spade. È come se qualcuno volesse andarsene da un posto, da un appalto, da una certa... ehm, sì, mi viene da dire da un certo gruppo anche. Però giustamente con il 2 di spade c'è come un'indecisione sul da farsi. Probabilmente qualcuno non si sente completamente libero, cioè c'è come un condizionamento nel settore del lavoro e potrebbe esserci questa tendenza a essere un po' tristi perché non si può fare quello che si vuole, perché non si riesce a trovare, diciamo, l'input giusto. Andiamo a vedere il cavaliere di spade. Diavolo, e 8 di pentacoli. Ragazzi, qui c'è qualche cosa che vi condiziona nel mondo del lavoro. Allora, se siete disoccupati, vi dico che in realtà con il 9 di pentacoli potrebbe arrivare un lavoro dipendente. Il punto qual è? Che, diciamo, peccate di bassa autostima. Qui ho come la sensazione che vi diate possibilità che sono un po' illusorie, perché il 7 di coppe è la carta delle illusioni e la carta della luna anche, la carta delle proiezioni. Quindi è come se ci fosse qualcuno che o punta ad un lavoro di un certo tipo, ma nel frattempo si accontenta di questo lavoro dipendente nella speranza che si possa trasformare in qualche cosa di più, o potrebbe esserci, come vi dicevo prima, una sorta di malinconia per certe situazioni del passato. Vi dico, nel caso arrivasse questo lavoro dipendente, potrebbe essere complicato l'inizio, mi viene da dire, come se ci fossero delle questioni da ricalibrare, come se doveste mettervi in regola, dritti. Però avere poi la regina di bastoni mi fa ben pensare che voi prendiate in mano le redini della vostra vita, perché poi appunto avete anche il cavaliere di spade. Mi viene da dire che c'è una sorta di anche determinazione. Allora, qui il diavolo può essere una sorta di condizionamento, perché lo sentivo anche qui prima, ma la, diciamo, la versione in luce del diavolo è il proprio potere personale. È un po' come riprendersi in mano il proprio potere personale nel mondo del lavoro, puntate in alto, un po' come se, diciamo, il sunto della lettura potesse essere un po' quello. Se siete dipendenti, ragazzi, ho come la sensazione, che le carte vi dicano: non fatevi troppe illusioni, nel, diciamo, perseguire una scala gerarchica nell'azienda dove siete. Okay? Qui si tratta più che tutto di capire che cosa vi manca, mi vien da dire, perché qui c'è un 8 di coppe e mi parla di un vuoto emotivo che voi sentite. Quindi magari qua c'è effettivamente questo lavoro che vi dà un minimo di sicurezza economica, però, vi condiziona anche dall'altro lato. Datemi un'altra carta, sia per l'8 di pentacoli che per il diavolo. Il diavolo? Sì. Allora, qui sento che vi dovete un po' difendere, come vi dicevo, il vostro amor proprio. È come se ci fosse da dare un taglio. Allora, può essere che con la regina di coppe molti si facciano prendere dalle emozioni, ok? E quindi non riescono a magari contrastare questo diavolo, perché qui c'è un re di bastoni. Ho come la sensazione che ci sia una sorta di dominio
da parte o del titolare. Se lavorate con il partner o con la partner, è lì il gancio, perché qui abbiamo regina di bastoni e re di bastoni, come se si dovessero allentare un pochettino le cose per certi versi. Se siete fortemente empatici, chiudete un pochettino, non sempre tutto, cioè cercate di vivere le emozioni in modo meno forte. Vi dico, qui si tratta di non scappare da certe responsabilità, ma di riprendervi in mano il vostro potere personale. Potrebbe esserci, devo dire che ho come la sensazione che nel posto di lavoro dove siate non ci sia una reale unione tra, tra colleghi, un'unione a livello umana, che questo vi faccia soffrire parecchio e che a un certo punto arriverete a dire: ma vale la pena per il soldo vivere così tutti i giorni? E ci sono certe persone che sì, pensano che sì valga la pena, perché probabilmente è più importante la sicurezza economica che non lo star bene emotivamente. Per X motivi, magari ci sono dei figli e c'è bisogno, insomma, di portare la pagnotta a casa, no? Però vi dico, ragazzi, se siete in quella situazione, non rassegnatevi al ok, sono obbligato a stare in questa situazione. Iniziate piuttosto a magari mandare curriculum da altre parti, a vedere se potete integrare il lavoro che avete con qualche altra cosa. È una lettura articolata, devo dire, fatemelo sapere poi se vi risuona. Se per caso siete lavoratori autonomi, ragazzi, qui c'è proprio da rigenerare qualcosa. Allora, in un certo senso ho la sensazione che per molti potrebbe essere un'opzione chiudere la partita IVA e iniziare ad andare a cercare qualche cosa di più stabile. Per altri invece si tratta di ridimensionare. Allora, per certi versi sento le spese per la vostra attività, dall'altra parte sento che c'è bisogno di ridimensionare i punti di arrivo, gli obiettivi, come se ci fosse da lasciarsi indietro qualche cosa e da rifare un planning. Poi vi dico, anche qui, si tratta di non scappare dalle vostre responsabilità, anche se vi sentite condizionati, perché diciamo è necessario ad un certo punto, anche se comunque vi sentite che siete da soli, ma siete, diciamo, avete tutte le carte in regola per riuscire a far fronte a questo tipo di, da un lato condizionamento, dall'altro potrebbe essere proprio la presa del vostro potere personale. Fatemi sapere come vi risuona di più, se come condizionamento piuttosto che come presa di potere personale. Ok, andiamo a vedere ancora una di questi oracoli per vedere come terminare la lettura. Ok, carta numero 13 e la morte è la carta numero 13 e parla di luna piena. E vi dice di dare il benvenuto alla chiarezza e alla guida della luna piena. Quando c'è la luna piena, ragazzi, i movimenti prendono, diciamo, il maggior potere energetico, perché è piena. Carta numero 8, connessioni. Nutro e alimento la connessione che riempie la mia coppa. Wow, e qui manca una coppa, ragazzi. Che interessante. Bene, amici della terza scelta, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile. Fatemelo comunque sapere con un like, un commento. Se avete piacere di sostenere il canale, potete iscrivervi o condividere il video e di fatto voglio ringraziare le persone che lo fanno. E se volete invece iniziare un percorso di crescita con me, potete scrivermi un'email oppure abbonarvi al canale. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!